In una sera di sole, sotto l'azzurro del cielo, sotto le gemme fiorite di un robusto caspagno, me ne sto seduto, nella polvere del cantiere. E' un giorno come ieri, un giorno come tanti. Ogni cosa fiorisce senza fine sorride. Vorrei volare. Ma come? Ma dove? Se tutto è in fiore. Mi dico, perché io non dovrei? E per questo resisto. Anonimo 1944 Giovanni prigioniero del campo di concentramento di Terecci Grazie. Grazie.